Non è vero che mettere il miele sul succhiotto, sul ciuccio dei bambini piccoli non sia un problema perché tanto non hanno i denti. Non è vero perché i piccoli non sono abituati al sapore dolce perché il latte materno e il latte in generale sono lievissimamente dolci. Ma se si abituano così precocemente al sapore molto dolce del miele poi saranno bambini e poi adulti che cercano il dolce e il dolcissimo con conseguenze molto gravi sui denti, già sui denti da latte. Quindi il miele sul ciuccio per favore no.